Bonsoir à tout le monde. Bonsoir à tout le monde. Moi, Ciao. c'est Tish. Et Lauriane. Bienvenue sur notre canal YouTube. YouTube. Alors, on voudrait vous raconter une mésaventure qui nous est arrivée à l'occasion du Black Friday. Pour ceux qui ne connaissent pas ce que c'est que le Black Friday, c'est une période de l'année où les magasins font des grandes promotions. Alors, étant donné que nous sommes des adeptes des bonnes affaires, la veille de ce jour, nous nous connectons sur un site fameux pour profiter justement de ces grandes promotions. Effectivement, quand nous nous connectons ce jour du Black Friday, nous nous rendons compte qu'il y a un des sites fameux, connus de tout le monde, qui fait des achats, des réductions à 30 centimes, les amis. 30 centimes. Ecco ragazzi, non so chi di voi era connesso a quella sera, c'è un famoso sito che ha venduto i prodotti di una certa marca a 30 centesimi. Ripeto, 30 centesimi per una marca famosa. Quindi era un affarrone per chi era svegliato ancora quella serata. Io sto parlando di giovedì, il giorno prima del Black Friday. Quindi cosa abbiamo fatto? Ci siamo messi a fare dei ordini, ma dei ordini pazzeschi. Abbiamo fatto diversi ordini. En effet, nous avons fait des achats ce jour sur ce site à plein. Nous nous sommes ravitaillés je sais plus, un montant de 300 € environ à personne. Nous étions 4. Imaginez, un article coûtait 30 centimes. Imaginez combien d'articles pour 300 €. Nous étions 4. Donc, ce soir, on a pris de tous les sacs, voilà, les chaussures, articles pour hommes, bref, tout ce que le site pouvait nous proposer. Ce jour-là, on remplissait des paquets et des paniers. Donc, du coup, a un certain moment, vers une certaine heure, mattina, sì, perché abbiamo iniziato, eravamo collegate verso l'1 di mattina e siamo rimaste sveglie fino alle 5. Eravamo 4 a fare degli acquisti, quindi non vi dico quanti acquisti vi abbiamo fatto. Cioè una borsa che di solito costa 150 €, la borsa era a 30 centesimi. Ragazzi, non sto dicendo una balla, era la borsa 30 centesimi, le scarpe, tutto a 30 centesimo l'articolo. Quindi abbiamo fatto dei ordini pazzeschi. Verso le 5, stanche perché abbiamo fatto tanti ordini, decidiamo di andare a dormire. Infatti, quand nous décidons d'aller dormir à 5 heures du matin, elle se rend compte qu'effectivement, à 7 heures, quand elle se réveille, oui. Voilà, parce que voilà, on a dormi normalement, et quand à 7 heures, quand elle se réveille, elle se rend compte que son panier, il est vide. Sì, tutti quegli ordini che avevo fatto, sono ritornato sul sito, guardo nel mio account online, guardo, vedo che articoli indisponibili. Ma cos'è questa cosa? Prima non mi era mai capitato, quindi ero contenta, dicevo, uffa, finalmente ho fatto dei acquisti, ma grandissimi. Ma come mai? Non mi è mai capitata una cosa del genere. Tutti gli ordini erano andati bene la sera, cioè qualche ora prima. Come mai? Cos'è capitato? Donc, quand on annule alors son panier, elle dit, oh, en tout cas, c'est pas grave parce que voilà, ce qui est sûr, on aura une suite par rapport à l'affaire. Après, à 9 h, moi, je me rends compte qu'effectivement, à moi, on commence à avoir des messages de remboursement. Le site me renvoie des messages de remboursement et tout, des 30 centimes, 1,50 €. Et justement, on ne fait que rembourser de l'argent. On se demande, mais qu'est-ce qui ne va pas? Mais c'est une blague ou quoi? C'est jamais arrivé. Donc, elle continue à recevoir des messages. D'abord, tout a commencé par elle. Ensuite, vers 16 h, je reçois aussi des messages. Je dis... c'est pas incroyable. Le site m'envoie certains messages, des messages d'excuses, comme quoi, hier soir, voilà, le site a eu une erreur technique et du coup, les articles de telle marque sont allés à 30 centimes. J'en croyais pas mes yeux. J'étais déçue, mais déçue. Je croyais d'abord que c'était une blague parce que le Black Friday, après... Sì, quando tipo alle 4 lei riceve anche lei il messaggio che dice che gli articoli sono stati cancellati dal suo cestino
e mandano anche dei messaggi di scusa, quindi il sito ha avuto qualche problema tecnico, quindi cioè, siamo dispiaciuti, dobbiamo riprendere gli articoli e noi ci chiediamo ma come mai eravamo incazzati, arrabbiati perché cioè, una cosa del genere non ci era mai capitato, ci abbiamo creduto che cioè, era una cosa cioè, vera. vera, e quindi come mai queste cose capitano, cioè, e in che modo te lo dicono? Poi dopo ci aggiungono anche dei buoni sconti per Sì, scusarci di sì, 10% su 10%, un 10% minimo sur di le prochain achat. 30 euro Oui, spesi. justement, on reçoit des bons de 10% sur le prochain achat d'un minimum de 30 euros. Bon, moi, qu'est-ce que je fais? Je comprends rien. Je suis tellement déçue, tellement fâchée. Mais c'est incroyable. Je tente d'ouvrir un litige avec le service client et malheureusement, on me répète la même chose. Le site s'excuse. Voilà, il y a eu un problème technique. Et je cherche toujours à vouloir recevoir certaines commandes. Le monsieur me dit, oui madame, nous sommes désolés, nous sommes excusés, voilà, notre procédure est une procédure légale. Du coup, je vous souhaite une bonne soirée. Et le monsieur arrête la conversation. Mes yeux tombaient, quoi. Mes yeux tombaient de haut, quoi. In effetti, quando lei ha cercato di capire la situazione, che cosa era successo, ha mandato un litigio Sì. Ho aperto una conversazione con il servizio cliente e principalmente ci parlava un robot e che ci ha messo in contatto con uno che ci ha spiegato effettivamente che è successo quell'errore tecnico e quindi loro dovevano annullare tutti e quando lei ha cercato di approfondire con la conversazione per capire ma come mai almeno un articolo, cioè me lo lasciate perché io ho passato tutta la notte a fare questi articoli, però lui si vede che anche lui era già arrabbiato perché infatti pensate ragazzi, migliaia di persone stavano facendo la stessa cosa di Ah noi, ouais, quindi lui era proprio imagine un seul instant. a fiori di pelle, quindi sotto i nervi e quindi gli ha staccato la conversazione dicendo Sì. ti auguro buona serata e Bon, basta. vraiment, Quindi vraiment. siamo rimaste basite, Déçue, basite mais ragazzi. déçue. Alors, moi, je me rappelle bien parce que c'est une marque, une de mes marques préférées. Donc, imaginez un peu ma déception. J'étais tellement déçue. Je me voyais déjà avec les sacs, les chaussures, Sì, ci abbiamo bref, tout. sognato di Je avere change tutte le du jour au borse, lendemain. di Donc, farti c'était vendere vraiment... ad amici. Cioè, Oui, ragazzi, se on a la... pensé également vendre parce que les Sì, achats qu'on a fait infatti, ce ma soir-là, certo, c'était également, on devait era profiter. cioè, Vendre. 300, ma pensate, fate i calcoli ragazzi, ma 300 euro a Un sac testa que per d'habitude on 30 vend à l'unità, 150 euros. ma sono tantissimi, Ouais. sarebbero arrivati camion di robe Si, qua davanti a casa per peut-être prendere 5 tutto. ou 6 voitures pour nous livrer les Ma commandes parce que c'était eravamo pieni énorme, zeppi, énorme. ragazzi. Però, quindi, purtroppo la storia è finita così, che c'è stato quell'errore, però io ero preoccupata a un certo punto perché a un certo momento loro con i messaggi si sono fermati a 30 euro, Sì, tipo di su rimborso. 300 di rimborso. Io sono rimasto, guarda ragazzi, almeno detto non è perché lei aveva l'opzione di pagare dopo. Io l'ho Sì, pagato subito, quindi avevo i soldi ancora da loro, però mi avevano rimborsato solo 30 euro. E quindi io la mia preoccupazione era i i tuoi miei soldi. soldi. Quando è che me lo Mi ritornano ritornano indietro. indietro? Mm. E quindi era l'unico pensiero in quel momento perché penso che le situazioni vanno risolte per caso. Lei aveva questo problema perché loro avevano annullato tutto, io avevo un Sì. problema perché avevano annullato, sì, va bene, però i miei soldi, 30 euro, sì, però il resto, quindi sono rimasta un po' scioccata, aspettavo, però alla fine mi hanno rimborsato Oui, tutto un site fiable. e sì, è un sito affidabile, quindi È andata così, quindi la chose finit comme ça, voilà, et tout est bien qui finit bien. On a eu ce petit problème, mais l'argent nous est rentré. On n'a pas eu, à part ça, il n'y a eu rien d'autre. Et le matin, après, on a attendu peut-être voir si certaines personnes dans d'autres pays devaient également signaler la même chose, mais probablement, c'est un truc qui est juste arrivé sur ce site en Italie. C'est juste en Italie, pas dans d'autres pays, parce que la quatrième personne qui était connectée ce soir avec nous n'était pas de l'Italie.
Et sur son site, il n'y avait rien. Il n'y avait rien. Toutes les promotions étaient normales, quoi. Donc, voilà, on a voulu partager cette aventure avec vous. Peut-être que ça vous est aussi déjà arrivé, même peut-être dans un magasin, que vous entrez, vous achetez quelque chose et à la caisse, on vous dit, voilà, c'est pas le prix. Racontez-nous l'histoire. Laissez le message en bas de la vidéo. Et voilà, même s'il y a des critiques à faire, n'hésitez pas à nous écrire. Appunto, come diceva la mia socia. Sì, è successo così ragazzi e noi non ce l'aspettavamo, però noi siamo contenti alla fine per come sono andate le cose, però Un po' diciamo sempre dispiaciute. sì, sì, no, questo sì, un po' dispiaciuto, sì, perché io tutto il tempo che io ho speso 4 ore senza dormire, io ero stanca, quindi dico, vabbè, una storia del genere non la ripeterei di sicuro. Io E sì, il sito abbiamo preferito io lo tacere rifarei. perché è una marca abbastanza Famosa. famosa e quindi preferiamo nascondere chi è Poi per stata chi, e scusami se ti interrompo, per chi era connessa a quell'ora e chi è andata sul sito, saprà di che sito stiamo parlando e di qual è la marca. Però per quelli che non erano connessi, preferiamo non dire il nome però e se così. hanno qualcosa da dire, noi siamo qua, io sono qui, Ma il faut oublier. quindi no, e non Plus, dimentico. plus on a perdu. No, io non ho preso niente e quindi dobbiamo parlare da persone, Oui. quindi io quello aspetto ancora, spero che qualcuno viene, ah ma sapete che noi abbiamo Ouais. qualcosa per voi? Sì, Ça restera un Black Friday dans les annales. eh Ouais. sì. Quindi Pas ragazzi, se comme les anche autres. voi avete vissuto una storia del genere, raccontateci nei commenti e se avete dei consigli da darci, Non noi siamo, le esitate. prendiamo, cioè ben volentieri, e raccontate, cioè, diteci come avete Reagito. reagito Sì. al posto nostro. Scusatemi, il mio italiano non è No, perfettissimo, anzi, noi siamo di però madrelingua. francese, siamo in madrelingua francese e quindi se avete qualche, non lo so, Consiglio. consiglio, noi lo prendiamo ben Volentieri. volentieri Sì. e aspettiamo, infatti come abbiamo detto tutto, va bene, Et en plus, les gars, n'hésitez, les filles, n'hésitez pas à mettre, pardon, n'hésitez pas à mettre des likes si l'histoire vous a plu, mettez des likes, partagez la partagez vidéo la vidéo, maximum. partagez la vidéo, moi Voilà, si je on parle vous français, revient très partagez très la vidéo. bientôt avec de nouvelles aventures et voilà. D'ici là, portez-vous bien. Kiss kiss. Kiss, Buonasera, buonanotte, ciao ciao, ciao, ciao buonanotte. ragazzi. Buongiorno, buonanotte, ciao.